Sport, turismo, valorizzazione del territorio, riscoperta dei luoghi storici della Val Chiavenna. Tutto questo e tanto altro ancora è stato il Tracciolino Trail, organizzato dal team Valtellina. La gara si snodava lungo il tracciato della ferrovia a scartamento ridotto, costruita negli anni 30 per collegare la diga in Val Codera a quella in Val dei Ratti. La quarta edizione porta la firma di Luigi Pomoni e Fabiana Del Grosso. 205 atleti hanno sfidato il maltempo. Da parte loro, gli organizzatori hanno messo in primo piano la sicurezza dei partecipanti, riducendo il percorso. Arrivo in solitaria sul lago di Novate per Pomoni del Premana, con il tempo di 1 ora 24 primi e 27 secondi. Alle sue spalle Guido Rovedatti e Davide Della Mina, del team Valtellina a pari merito. Quarta posizione con grande rimonta e discesa per il giovane Luca Raschetti, del team Valtellina. Quinta posizione per Dario Rigonelli del Val Madrera. Completano la top 10 Roberto Pedroncelli del Santi, Giovanni Tacchini del team Valtellina, Matteo Corazza, anche lui del team Valtellina, Stefano Rossatti e Stefano Villa del Val Madrera. Nella femminile, una donna sola al comando, Fabiana Del Grosso del team Lagunch. Per lei successo mai in discussione, con vittoria a braccia alzate con il tempo di 1 ora, 50 primi, 51 secondi. In seconda posizione, completare la doppietta, un'altra portacolori del presidente Nicola Del Curto, Jessica Sciaini. Podio completato da Lia Pozzi. A seguire Irene Mantica e Federica Rota. Provato dal meteo ma soddisfatto dai risultati ottenuti, il comitato organizzatore guidato da Johnny Oregioni, con i ringraziamenti per i tanti volontari che hanno contribuito alla riuscita della giornata. Arrivederci alla prossima edizione, confidando magari in condizioni meteo più estive.